Sto cazzo Sto cazzo Amore la roba, mazzi! Oh! Che disoluzione! Mi sono andata in equilibrio! Mi sono andata in equilibrio! Mi sono andata in amore! Mi sono andata in amore! La fortuna è bellissima, sentite! Sì! Allora andiamo! Questo mi sa che è più bello! Guardami l'elmetto, è colorato? Senta! Sì! Dov'è? Il cararmato lo faccio salta io, se non mi fate ammazzare! No, veramente! E li scuote! Ben cararmato salta tra 3, 2, 1, 4! No! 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 That's this guy! No! Revelissima! Ну! Non sia stato screenshotsウ! Vabbè? No, bocca! Che ce l'abbiamo quasi fatto! Mori alla bomba tattica! Bombi! Oh, guarda! Già! Tutto bene! Stavo tu! Guarda! Dove stai? Con la bici! Con la bici! Sì! Oh, noi stiamo a fare l'operation shell! 1 2 3 Una tacchetta, yay! Fermo tre caristi! Eh, non lo so, sono solo queste! Nella prima! Vedo l'albero! Eh, sto pazzo! No, guarda, dove cazzo stava! Sì, io ce l'ho, c'ho il medico! MEDIC! Nel mare! Marecce! Nel mare! Nel mare! Oh, per cazzo il mare! Questa è una tacchetta! Eh, praticamente ho detto, dai, ocire! ZITO! No! Eh, no! Come cazzo ho fatto? Ah! No! Ma che cazzo ti si immagnata? C'è, non ti capisci! Eh, eh, eh! Uno solo, per dire che il mio cazzo è stato! Anticappato! Che ha anticappato questo! Che succede? Anticappato! Ha avatto morito senza squadra! Wow! Cazzo! Ni head on. No! Un, tre... Un... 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 Un.... Un.... Un... Un... Grazie a tutti.